Quartiere Pertini festeggia ancora e questa volta lo fa con Ater, con tanto di presenza del presidente Speranzon. È una festa che Ater ogni anno fa in alcune zone della città e quest'anno hanno voluto premiare il quartiere Pertini dopo tutti i lavori che sono stati fatti e quindi che il Pertini se lo meritava una festa. Che però non nasconde preoccupazione tra i residenti dopo le ultime disposizioni regionali messe in atto. Da un lato siamo felici perché riconoscere che questo quartiere risanato così va premiato anche con una bella festa ci lascia un po' di amaro in bocca la questione di questi giorni, che è quella della legge regionale 39 che colpisce fortemente i residenti sia di Ater che del comune. Ora, noi consideriamo questa legge sbagliata e iniqua. Sbagliata perché tiene conto di elementi che non sono compatibili uno con l'altro. Rocelli riconosce però l'attenzione di Ater negli ultimi tempi e lancia un messaggio. Ci ha messo le telecamere, siamo riusciti tutti assieme a sgomberare quegli appartamenti che erano occupati con forte violenza e criminalità, ci sono stati vicini in molte occasioni e che ci fa, come dire, sorridere all'idea di essere tutta una comunità e con Ater a noi vicino. Purtroppo, come ripeto, abbiamo questo periodo in cui vogliamo anche protestare non all'Ater, perché non è Ater che ha fatto questa legge, l'ha fatto la regione, però vogliamo che Ater sia al nostro fianco in questa battaglia.